Un Chieti inconcludente incassa a Vasto Girardi il primo stop in campionato. Neroverdi mai pericolosi sotto la porta molisana e soprattutto a corto di idee. Vasto Girardi al contrario aggressivo e desideroso di gettarsi alle spalle le 5 sconfitte consecutive. Tanti i cambi nell'undici iniziale di Chianese. Uno annunciato, Serra tra i pali, gli altri in difesa, si rivedono Spinelli e Vesi, e anche in attacco con Gatto, Romagno e Salvatore. Punta centrale Fall, Ardemagni non figura nemmeno in panchina per via di una pubalgia. Dirige la partita Aloise Di Lodi. Nel primo tempo Chieti non pervenuto, nessun pericolo verso la porta molisana, viceversa Vasto Girardi con le idee ben chiare, mettere pressione alla difesa avversaria. E così Serra deve fare gli straordinari sin dai primi minuti. Al quinto ci prova Anto Giovanni, Serra para con qualche apprensione. Al diciottesimo il portiere neroverde si ripete con una parata molto più difficile su conclusione ravvicinata di Iacullo. Padrone di casa pericolosi anche al 24esimo, su punizione ci prova Ruggeri, altro intervento risolutivo di Serra. La pressione del Vasto Girardi si concretizza al 31esimo. Camarà sulla destra fa quello che vuole, entra in area e mette dentro un pallone su cui si avventa Fontana, bravo a colpire in torsione e a depositare in rete. Il tempo si chiude con un'altra parata di Serra su conclusione di Caon. Con le immagini di Alberto Capo passiamo alla ripresa. Subito tre cambi in casa neroverde, Bartoli, D'Ancora e Di Sabatino, fuori Romagno, Diambò e Gatto. Il Chieti prende campo, mette pressione ma senza incidere. Al 20esimo su corner colpo di testa di Postiglione, Cerroni non corre rischi e alza sulla traversa. L'ultimo sussulto lo regala Fall che al 46esimo colpisce male di testa da ottima posizione. La gara si innervosisce, ne fa le spese Di Sabatino che viene espulso. Al triplice fischio, fitto colloquio di calciatori e tecnico con i tifosi neroverdi delusi, ma che anche oggi hanno sostenuto incessantemente la squadra. Domenica a Langirini contro il Fossombrone ci vorrà un altro Chieti.